1 3 5 5 6 6 i 5 6 6 6 il volo in un'ora e quaranta saremo a destinazione, cielo nuvoloso, aumento temperatura a sette gradi, pioggia leggera, grazie per l'angolo, desintenzione, vi auguro buon volo. At this moment, thanks for listening, enjoy the flight! Clemetic will be ready for take off! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti